il naso della festa. C'era un fabbro ferraio che aveva due nasi, uno per tutti i giorni e uno per la festa. Il naso di tutti i giorni era pieno di bitorzoli e di furuncoletti. Quello della festa invece era liscio e morbido e lucido, una bellezza. La domenica mattina il fabbro chiamava sua moglie e le diceva: Rosa, dammi il naso della festa. Rosa prendeva il naso da una scatoletta che teneva nel cassettone, il fabbro si toglieva il naso brutto e lo posava sul comodino, poi si aggiustava sulla faccia il naso bello. Quando era ubriaco, tentava sempre di mettersi tutti i due nasi insieme, così non sapeva più quale soffiare.